bravo lì va bene strappa così come si muove la palla ecco la strappa bravo basta lì vieni su vieni su stappa dai sali andrenaci sali sali sempre davanti a punta dove sta la mustella? mustella in a po' mustella bravo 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 Bravamo Dastro! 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 Le faccio le stilizioni! Vieni, mi schi! Eh, Rossi! Vieni! Aspetta, aspetta! Trampe, Rossi! Grazi! 就 Rapid André, Andrea! Dai vince, dai vince! Andrenaccio, guarda dove sta la palla! Davide spalle! Eh, ce ne largo, ce ne largo! Metterci, dai Lu, metterci Lu! Vendrenaccio eh! Uomo! Dai Luca, dai Lu! Uomo, doppio, doppio! Vince, anche dietro, dai! Temporezza, temporezza, temporezza! Vince, state qua la palla Vince! Uomo! Bravi ragazzi, bravi ragazzo! Vince, se la palla state qua! Accendrati! Ricollo il mezzo interno, e freghi più rincolta! Vai! Vieni, esci, esci, esci! Esce Etrenaci! Vieni! Su, non lui! Su, non lui! Fu solo! Buono! Visto! Getto! Dai! Dai là! Kapp! Bravo! Vicki! Bang & Bad, tu te la partite da prima! No! Davide? Come andrenaci? Davide, l'etit di più giù! Benocci! Lascio, lascio, lascio lì Cambialo, cambialo, cambialo Andrè, c'era Ale libero, cambiamone anche Guarda, guarda, guarda Trabasso, guarda Trabasso Vieni dietro Guarda Guarda Maru, 8 e lotto, Maru Dacci larghi, strappa Dai Dacci la prima Bravo Zoro Vieni, facci la prima Maru C'era, c'era, c'era Vieni, facci la prima